Grazie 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 Signore un altro applauso per favore Per questa squadra di dipendere Io quasi quasi chiederei il nome Veloce veloce a tutte quante Dai veloce Come ti chiami? Francesca Francesca Cristiana Cecilia Gloria Francesca Maria Gianella Francesca A San Francesco i pasticcini si mangiano la catena Di nuovo un grande applauso ragazzi Quattro Francesche Mai successo quattro nomi uguali Complimenti C'è la votazione per le bimbe Ma c'è la Bimbe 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 scusate C'è la votazione